La finale, la finale, vamo! La finale, la finale, vamo! La finale, la finale, vamo! La finale, vamo! La finale, vamo! La finale, vamo! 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 Voi ai in balbar su knasso di gol. 2-1, 2-1, 2-1, 2-3, 2-1. 3-1, 2-1, 2-1, 2-1, 3-1, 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 4-1, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1, 4-1, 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 5-1, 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 5-1 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.